Una magnifica serata estiva e per me quella era la prima festa di piazza che incontravo come esperienza della mia carriera in un paesino molto vicino al mare che si chiamava Minturno. E io sono arrivata, avevo 18 anni, mia mamma mi aveva accompagnato e anche mio fratello Giovanni, e siamo arrivati sotto questo posto dove c'era una specie di palcoscenico che era più uno spazio di legno per fare una sacra, piuttosto che non sapevo che si cantasse così in mezzo al paese con questo modo di fare. E allora quando è venuto il mio turno, che mi dovevano non lanciare, buttare sopra di forza, di prepotenza, perché io non avevo questa dimestichezza che si ha quando si va a fare una prima festa di piazza. Sì, avevo preparato delle canzoni, però alla fine insomma non sapevo. E così in questo posto dove sono andata c'era questo palcoscenico fatto in legno sulle palafitte, abbastanza alto, e per poterlo raggiungere ci avevano appoggiato vicino una di quelle scale dei muratori, sai, di legno, che si portavano anche in campagna per andare a prendere le frutte e tutto il resto. Questa scala appoggiata lassù mi dava un po' di, insomma, diciamo, di paura per salire. E allora ho cominciato il primo scalino, il secondo mi mantenevo molto bene perché poi sono sempre stata una bimba intelligente. Quando sono arrivata a metà mi sono alzata con la testa e ho visto questo signore da sopra che mi minacciava quasi, dice "Piacere, Fabres! Ah, yeah, Fabres, ti assagli?" Allora io lo guardai un po' intimorito, ho visto questo signore bruno, anche con un po' di barba, non fatta proprio, con una mole abbastanza forte, simpatica, che voleva aiutarmi. E allora ho cominciato a salire e sono andata su per fare questa cosa, e questo era un mio diventato grande compagno, grande amico di lavoro, che si chiamava Mario Trevi. Sono andata su, lui mi ha anche aspettato, mi ha fatto accompagnare dopo con le mani per scendere, ma la preoccupazione mia era che mentre io salivo per andare da lui e lui mi dava le due mani, io tenevo un vestitino corto e da giù facevano tutti quanti una clac perché mi stavano guardando tutto quello che tenevo da fuori. Questo è il primo incontro con Mario Trevi. Rosa romese maggio, passa voce del rose, una campana lontana, per l'aria suona. Non era una canzone bellissima, ma non era una canzone che non avesse una forma musicale molto sensuale, molto accattivante. Mario stava molto con noi, col maestro Mazzocco, perché stava dietro a una canzone meravigliosa che noi abbiamo poi cantato tutta la vita, perché era un pezzo così famoso che si chiamava Mare Verde. Ed è stato un successo per Mario, penso che ha determinato tutta la sua carriera. Io in quella occasione l'ho potuta cantare soltanto a Canzonissima dopo il festival, perché non potevo uscire in televisione per l'età che non avevo ancora compiuto. E allora fu data questa meravigliosa canzone a una cantante come poche nel mondo, veramente, e fu data a Milva, che ne fece un grandissimo successo. E poi ci siamo incontrati per tanti festival con Mario, abbiamo fatto un percorso di carriera molto insieme, e andavamo molto d'accordo, eravamo molto compagni, la mia famiglia lo conosceva, è stato un bel amico per me, sempre simpaticamente affettuoso. Lui sempre così, il rispetto che c'era tra di noi era veramente gradevolissimo. Mario mi teneva veramente come una persona di famiglia. Quando capitavo vicino dalle parti di dove lui abitava, verso Melito, da quelle, insomma, c'è qualche frazione di Melito, quando io passavo di là e dicevo Mario sto andando qua, sto andando là, dicevo, aspetta che chi le mo era potuto furnare, ti faccio portare un pane che avrà a casa. Mi andava a comprare due pezzi di pane che erano enormi, di pane buonissimo che facevano loro, e me lo regalava e mi dovevo portare il pane di Melito a casa. Cioè, una cosa così affettuosa, più di questo. E poi mai litigati, mai avuto delle controversie, ma neanche ai festival, mai insomma uno screzio.
Io non mi ricordo, assolutamente. Spero che anche lui sia così contento che siamo stati giusti. Fammi quello che vuoi, indifferentemente, tanto saccio che so, ma te non so che ho niente, e dammi sto veleno, non aspettare mano, che indifferentemente, se tu mi accidi, io non ti dico niente. Io Mario me lo sento nelle radio private, anche se non lo so prendere tutto, ma ci sono delle radio che fanno dei programmi di Mario che durano anche un'ora e che lui ti fa sentire canzoni straordinarie, bellissime, e tu le canti appresso a lui e magari ti scordi un caffè con a cucina, l'acqua aperta, allaghi il bagno mentre lo senti, e questo è il fenomeno che ancora la sua voce, il suo trasporto, la sua passione quando canto ci fa succedere. Ciao Mario.